Ragazzi, la mamma di Baby Vincenzo è sua, è la ragazza di Vincenzo, che per voi ancora è sua cugina, ma non è vero. Quindi, ragazzi, è sempre stata la sua ragazza. Mini Vincenzo, Mini Vincenzo è nato dalla sua cugina. Mi vedi? Ah no, quello qua mi piace. Vabbè, io te lo so. Vabbè, bro, non potremo essere non potremo essere più amici. Ho fatto quella cosa con tuo cugino. Dai,